Tutto pronto per la quinta corsa, premio A Tastarelle, una prova per 3 anni, vincitori da 6 a 14.000 euro in carriera. Sono in 10 dietro le ali dell'Autostart con Gin Tonic Breed nel ruolo di favorito. Allievo di Antonio Di Nardo, giocatissimo sul campo, chiude a 3 quinti. L'alternativa Goya Griff insieme a Giunone AMG. Questi alle quote, poi Grillo Jet come quarta forza del campo, almeno al betting. Tutto pronto, 1 Grillo Jet, 2 Joe GT, 3 Giunone AMG, 4 Gin Tonic Breed, 5 Goya Griff, 6 Gandalf V Fior, 7 Gina K, 8 Galileo AM, 9 Golden Guia, 10 Gogollona. Start che prende velocità, si ritrae Gandalf V Fior. Partiti. Veloce Gin Tonic Breed che prova a scavalcare Giunone AMG, la quale prova a tenere la figura di dentro ma non ci riesce, e così passa Gin Tonic Breed nei confronti di Grillo Jet. Rimane di fuori Giunone AMG, alla corda Goya Griff che precede Joe GT, quindi Gina K con accanto Gogollona, in terza ruota Gandalf V Fior, alla retroguardia Galileo AM insieme a Golden Guia. 14,3 il lancio e 400 metri iniziali che se ne vanno in 29,5 per il battistrada Gin Tonic Breed. Di fuori prova ad avanzare Giunone AMG una volta rimasta scoperta, prova a progredire e venire in avanti. Frazione in netto rallentamento sulla curva di sinistra, con Gin Tonic Breed che rifiata, Grillo Jet nella sua scia, di fuori Giunone MG con in scia Gogollona, terzo alla corda chiuso Goya Griff. 1 minuto per il giro iniziale da parte di Gin Tonic Breed, nella sua scia sempre Grillo Jet, di fuori Giunone MG con in scia Gogollona, in corda c'è sempre Goya Griff senza spazio, chilometro in 1,15 per Gin Tonic Breed che continua di buona lena. Grillo Jet sempre nella sua scia, di fuori cala Giunone AMG, in corda Goya Griff che attende la destra libera, gli altri che non possono intervenire per il discorso vittoria, con Gin Tonic Breed che prova la fuga da Grillo Jet e Goya Griff, sposta Grillo Jet all'esterno di Gin Tonic Breed e va al suo attacco. Grillo Jet che insiste, va di dentro Goya Griff, è passato Grillo Jet che allunga nel finale, Grillo Jet che viene a vincere benissimo nei confronti di Goya Griff, al terzo Gin Tonic Breed, 1,14 per la vittoria di Grillo Jet. Manuel Pistone in salchi per il training di Andrea Sarzetto, i colori della scuderia Samantha e Giulia. La puntata da secondo in corda di Grillo Jet che scatta e si allunga in bellissimo stile, vince nettamente su Goya Griff che fa il secondo avanti a Gin Tonic Breed. La vittoria di Grillo Jet e Manuel Pistone.